Nausicaa in Nausicaa della Valle del Vento Charlie in Bikermice da Marte Norman in Norman. Norman is Ampa in La pattuglia dei Ranocchi Pterans. Uno accento circonflesso voce, in Harry e i Dinosauri nel Magico Secchiello Blu Super Kid in Super Kid Bobby Bond in King. Kong Cipollino in La banda di Monica Mario in Il Nido Charlotte in Charlotte e Gigi in Il Magico Mondo. Di Gigi Cristina, uno accento circonflesso voce, in La famiglia Mezzilna Naini Predatori del Tempo Mirka in Gundam Bellami e Principessa Plene in Starzinger Cindi in Astro Ganga Zapier. Uno accento circonflesso voce, in La principessa Zafiro Chiyu in DNA2 Oiwa in L'Invincibile Dendo Esser in Le Straordinarie Avventure di Jules Verne.